migliaia in Piazza d'Italia a Sassari ad assistere all'Otello di William Shakespeare messo in musica da Giuseppe Verdi, un'opera a tinte forti in quattro atti, tragicamente attuale, che inizia di notte e finisce di notte, un cupo dramma della gelosia che si cristallizza fino ad assumere contorni folli e assassini, ma soprattutto la storia di un femminicidio molto simile a quelli che costellano la cronaca degli ultimi tempi. Il passionale e travagliato tessuto musicale è curato dal direttore d'orchestra di fama internazionale Sergio Oliva. Regia, scene e costumi sono invece del direttore Alberto Gazzale, che poco prima del primo atto ha spiegato al pubblico con grande carisma e comprensibilità il significato profondo dell'opera. Caduto nelle trame ingannevole e manipolatorie ordite dal perfido e malefico consigliere Iago, interpretato dall'ottimo baritono Marco Caria, il generale Moro Otello, alias Hector López Mendoza, accecato dalla gelosia, uccide, soffocandola con un cuscino, la propria amata Desdemona, figlia del senatore veneziano Brabanzio. L'innocente fanciulla, impersonata magistralmente dal soprano Angela Nisi, sfortunatamente morirà rassegnata al potere di Otello, peraltro in castità a dispetto delle voci malevole che la vedevano coinvolta in peccaminose relazioni extraconiugali. Il Moro, una volta scoperto un inganno, si pugnalerà a morte facendosi cadere sul corpo ormai senza vita dell'amata. Per il secondo anno consecutivo, il pubblico sassarese, probabilmente col melodramma nel DNA, come aveva già ben analizzato il giornalista Aldo Cesaraccio nel celebre volume Una città a teatro, ha dimostrato di apprezzare con lunghi applausi a scena aperta e un'ovazione finale la lirica d'estate progettata dall'ente concerti Maria Elisa De Carolis, un vero trionfo annunciato quindi a partire dai 1200 biglietti venduti in una sola giornata, ma non solo, una piazza aggrimita di persone di tutte le età, bar esauriti e c'è addirittura chi si è portato la sedia da casa per assistere allo spettacolo. Ma non è finita qui, il 13 ottobre al Comunale si segnala il concerto di Uto Ughi, a novembre Tosca e Bohème di Giacomo Puccini.